Vedo anche il player, lo vedi? Eh, no Aspetta Aspetta che è giro Oh, ho buttato giù! Ma come? Uno è sceso dalla montagna alla sinistra Eccolo Oh mio Dio! Oh mio Dio! E ragazzi, come va? Io sono FeriNiki E sono Steph, che si giocava a Fortnite Benvenuti in un nuovissimo episodio di Fortnite E Steph, sono di fronte a una ceste Wow, wow Sono sceso, ho trovato una ceste Mi è stupito, non so più cosa dire Feri Però, è tutto bianco Ok Una mitraglietta bianca Cioè, peggio di così non ti può andare Se vuoi ballare, ho la bomba ballerina E basta chiedere, Feri Basta chiedere, vengo da te Ti faccio ballare al volo E va tutto meglio No, grazie Io ho un fucile d'assalto verde E la bomba ballerina, come ti avevo detto Però, sto andando abbastanza bene Perché ho trovato un fucile a pompa blu Sento una ceste E ti dico che questo oggi Mi sento positivo, Feri Ok Non voglio dire che ce la vinciamo Però Però, mi sento in un buon feeling Mi sento in una di quelle giornate Ok, capito? Niente Un'altra bomba ballerina Wow Non sto scherzando Ma dai però Non le puoi trovare due di fila così Che schifo Vabbè, facciamola a disco dance Ma sei zitto Ma che schifo Uh, qua c'è una trappola La voglio La voglio Trovata anch'io una trappola Trovata anch'io Quindi ne abbiamo due Ottimo Ok, lì ho visto pure una ceste Quindi adesso me la vado a prendere Beh, comunque questa cittadina Per essere vuota C'è andata benissimo Perché c'è davvero tanto loot Sì, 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 sì Non è per niente male Sinceramente Niente male Ok Facciamo così Facciamo così Facciamo così Ho visto anche delle munizioni qua Anche perché voglio avere un botto di munizioni Ne ho già 150 Oh, beato, beato Lo so Allora, a livello di armi Non sono messa così bene Cioè, ho un pompa verde Una mitraglietta bianca Che fa schifo Una KM bianco Che non mi piace Perché è quella che colpisce A tre Però appena ho trovato un'altra ceste Vediamo Vai Dimmi di sì Mitraglietta silenziata verde Quindi meglio comunque della KM Ok Dai, non male Vabbè Dai, dai, dai Mi sa che comunque abbiamo ancora un bel edificio Di quelli grossi, grossi, grossi Da controllare Eh sì, non l'abbiamo finito Sì, ho sentito una cesta Quindi ci lutiamo bene anche questo E secondo me è qualcosina di bello All'altro anche tu Vorrei Te lo dico Ok, io lo voglio dire Uno scarelle Eh, quello è bello Io mi sento uno scarelle Quello è bello So che lo troviamo Perché ti ho detto che è la giornata giusta O anche tre trappole Non so Come sia possibile Un'idea Che cosa? La disco dance con le trappole Però è bella O due bombe Bello Tre trappole Li facciamo ballare Mentre ci sono gli spuntoni in mezzo Bello Ti piace? È un progetto ambizioso Te lo dico Dobbiamo riuscirci Dobbiamo intrappolarli Sì, è bello, bello, bello Ho appena trovato il fucile d'assalto blu Oh, yes Ottimo, ottimo Almeno attenzione Mi ho buttato uno verde Se lo vuoi Sì, perché non ce l'ho Ho buttato quello di prima Che spara a tre colpi Perché lo odio Sì, anche io E ho solo una mitraglietta Lo trovi da me Che comunque Non è il massimo Per sparare da lontano È lì la cesta Vabbè Bastava dirlo E sei, Steph? Bastava dirlo Oh, no, aspetta Devo buttare giù questo L'ho buttato qui In questo edificio, Fer E lo trovi per terra In una zona bassa Eccolo, eccolo, eccolo Cioè, devo spaccare un container Perché altrimenti Non riesco a costruire Hai uno spazio per delle granate No, perché ho solo le granate ballerine E allora mi levo Dai, mi levo le bende Vediamo Perché ho un medikit Quindi va bene così Va bene così Che succede? Allora Bombe ballerine o cecchino Tu hai uno spazio? No, perché ho delle granate Un medikit che non posso buttare Però potrei buttare le granate Cioè, mi hai illuso Con il piano delle trappole Più bombe ballerine Stai com'è? E non vorrei abbandonarlo Anche io Ci tengo Dai, ascolta Le prendo io Le prendo io E rinuncio alle granate Ok, dai Fatti enzo Sai che sono più utili Le granate normali Lo so Lo so Ma ormai me l'hai detto L'importante è saperlo No, ormai me l'hai detto Io voglio fare questo piano Voglio portarlo a termine Prima di morire in questo game Quindi lo voglio fare Ok Allora 170 colpi del fucile d'assalto Ed è pure blu 19 colpi per il cecchino Fucile a pompa 23 colpi Ed è blu 50 di shield Lo slurp da bere Quando ne avrò bisogno E un medikit Io devo dire che sono particolarmente soddisfatto 58 23 66 Sono i miei proiettili E le E le tue tristezze Esatto, sì Pare, l'hai visto? Sì, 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 sì Aspetta Uh, l'ho sfiorato È spara È dentro la casetta È dentro la casetta L'ho colpito C'è anche l'altro L'amico Ok Sto facendo schifo Se fai tu fuoco a raffica Io posso provare a usare il cecchino Colpito una terra Sì, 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 sì Che bravi Ok Sto finendo i colpi però, Steph Non vedo dove l'altro Dov'è? Lo so, non ho idea Qua ci servivano le granate Porca miseria Lo so Se voi ti vuole una bomba ballerina Magari ballano Che pensi di una buona data? Ok, l'ho visto A terra? Ce l'è ancora l'altro, eh Ok Ucciso, ucciso, ucciso Bravi, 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 bravi Una chi la testa Ok, c'è un po' di loot Mi piace Lasciami i proiettili Te lo dico Mi piace Lasciami i proiettili Te l'ho detto che è il game giusto Fer C'è il falò Ok, prendi un attimo i proiettili C'è pure il Uuuuh C'è un sacco Munizioni, munizioni, munizioni C'è il fucile col mirino Eppure l'altro Eh, mi piace Me lo prendo Mi piace il fucile d'assalto col mirino E mi levo la mitraglietta Che la odio E mi tengo l'altro fucile d'assalto verde Faccio così Ok, quindi andiamo? Sì, da posto Ok, let's go Let's go Quindi adesso hai il fucile col mirino No, però aspetta C'è il fucile d'assalto anche normale E pensavo infatti che No, no, non l'avevo visto Ok Mi stavo tenendo quello verde Anche tu non mi dici nulla Ho pensato a quello col mirino E non ho visto quello col mirino Pensavo che avessi buttato quello verde Per il fucile col mirino Non so se andare No, io non andrei, Steph Io invece sì Perché alla fine è la zona giusta Ma lo vedo come rischio stupido Non so che dirti Eh, ma intanto dove vai? Eh, in qualche zona bella È tipo? Le città? Ti sembrano più safe le città? No, non safe Belle Belle? Belle Belle Fere? Allora, stiamo leggermente fuori dalla zona Te lo dico per tenerne considerazione Ok Ok Allora mi sa che non ha senso salire sta montagna Comunque lì c'è un muro Tipo un po' bucato Quindi vuol dire che hanno anche fightato tra di loro Sì, ma anche qua le costruzioni non sono terminate Quindi qualcuno le ha mezzo distrutte, vedi Ok Ok, ok, ok Stiamo abbastanza attenti Occhi aperti Scivoliamo Ok, bravo Ok, entriamo dentro la zona Sono il master scivolatore Sono un po' in ansia al momento Perché C'è qualcuno in zona C'è qualcuno Esatto Esatto Sento anche io quel feeling lì Sento anche io quel feeling lì Comunque ho 84 colpi di questo fucile Per un altro fight sono tranquillo Eh, io ne ho davvero pochi Mi dispiace soltanto avere 50 Non erano messi bene a livello di munizione Perché quanti ne hai Fere? 45 quello con mirino 33 del pompe 29 dell'altro da salto senza mirino Quindi Ok Non molto good Non molto good Fere, guarda 75 Vedo anche il player, lo vedi? Eh, no Aspetta Aspetta che giro Uh, ho buttato giù Ma come? Ma come hai fatto? Si stava curando Ma povero Era solo? No, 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 no È a terra Eh, ma allora arriva l'amico Vabbè, ma arriva Lo cura al massimo Perché quando arriva da qui da lì Ci mette Deve prendere un taxi Sì, c'è anche una cesta Ecco perché erano andati Ok Ah, boh, lascio i riperd Fere Da dove? Ci sparano da lì Prendi copertura Ok Vi volete vendicare? E li fate arrabbiare? Io te l'ho detto che dovevi puntare anche all'altro Non potevi lasciarla così Occhio, eh Occhio, occhio Gli ho visti tra 105 e 120 Una delle parti alte ma non troppo Io sinceramente non vedo bene dove sono Vedi che stanno guillando? Sì, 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 sì Perché, ok, non ho tutta la mira che hai tu Quindi per me è un po' complica È un brutto fight Sì, no, via, via Sono troppo in alto Uno è sceso dalla montagna alla sinistra Eccolo Oh Oh mio Dio Oh mio Dio Oh mio Dio Killalo È difficilissimo prenderla Ok Ok, ok È stato molto divertente Ti dico la verità Perché praticamente Quando tu hai trovato la cecchinata Io stavo mirando Quindi l'hai visto Mi sono coduto in diretta il proiettile Che è boom Ho buttato a terra Ok, andiamo via Andiamo via Andiamo via Andiamo via Oh mio Dio Oh, non hai mai sparato così bene col cecchino Lo vedi l'amico? Lo vedi l'amico? Sempre lì Dove è morto l'altro? Ok Ok Si sta muovendo in modo stranissimo E vabbè Compito Via, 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 via A meno che non riesci a prenderla No, non ce la faccio io da qui Ho solo cinque colpi Basta, li sto sprecando Ok Via, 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 via Eh, ma a questo punto Il soluto è utile Anche perché è dentro la zona Eh, lo so Lo so Andiamo, va Ma che hai mangiato oggi? Oh, perché è impossibile Ripeto, stai giocando troppo bene con quel cecchino Andiamo a luttarli? Sì, vengo, vengo Allora, praticamente Il cecchino in questo gioco a me non piace Perché curva tantissimo Eh, lo so, te ne lamenti sempre Quindi ho iniziato a incattivirmi Ad usarlo tutte le volte in cui stiamo giocando senza registrare E devo dire che inizia a fare effetto Comunque Lui al cecchino viola Se lo vuoi prendere Sì, ci sarebbe Poi vedo un po' di materiali Un po' di colpi Eccetera, eccetera E questo mi sa che era equipaggiato davvero male Ma che triste Eh, vabbè, no Non erano messi tanto bene Altrimenti ci avrebbero sparato bene Invece ci hanno mancato Non ci hanno dato neanche un colpo Cioè, a me perlomeno non hanno dato neanche un colpo Sì, sì, sì Ti prendi il cecchino? Eh, non so cosa buttare Ho questi accidenti di bombe ballerine, Steph Cioè, non so che più che fa Se vuoi buttale Ce ne sono altre qua Così ne ho tre Sembra destino, però, eh C'è da dirlo Eh, lasciare il cecchino Ma non hanno munizioni accidenti, però Eh, quali ti servono? Fucile d'assalto Ne ho nove Nove in tutto Ok, allora fammi vedere un pochino Quanti riesco ad artene Dai, butto le bombe Pazienza, pazienza Il cecchino me lo tengo È troppo utile Tieni Soprattutto viola Dove sei? Te li ho buttate Però aspetta Ferre, muoviti C'è un bel fucile a pompa Blu E l'ho scambiato col verde Vieni, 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 vieni Qua dove sono io Ti prendi i colpi e andiamo Perché stiamo in man out position Lo so, arrivo Ed è un rischio che non ha senso Siamo arrivati in 17 Bravo, andiamo Allora Davanti a noi hanno bullato Ok Quella torre di legno L'ho proprio vista costruire Quindi lì c'è gente Ok, perfetto Sai che non so dove andare? Né che io Sinceramente non lo so La zona qui è piccolissima 16 sono tanti per questa zona Siamo ancora tantini Sì Io direi di bulldare qua Ferre Sì, vai Te ne fai una tua? Eh, sì Allora togliti Why not? Preferisco Secondo me siamo meno vulnerabili così Sì, sì, sì Cerchiamo comunque di stare vicini Perché così riusciamo lo stesso a A vederci e a difenderci Ah, ho sbagliato Quale dovevo fare? Accidenti a me Ok Ok Io vado abbastanza in alto Perché Ho notato che c'è gente Bella Attrezzata Eh, sì, sì, sì Cavolo, sì Che c'è gente bella cattiva Poi calmatevi un attimino Accidenti Da dove? Eh, non lo so Io sto ancora costruendo Aspetta che No, mi continuano a colpire Steph Ma ti stanno prendendo? Sì, sì Mi hanno rotto lo scudo Sono dovuta scendere Sono dovuta scendere Ok Non ho visione Eh, neanche io Non capisco dove sono Dove? Cavolo siete? Allora, sto iniziando a guardare un po' tutti i lati, eh Penso Probabilmente quella costruzione di fronte a me Eh, sembrerebbe perché Montagnetta È la più probabile A me non lo stanno colpendo Ah no, sono qui Qui alla sinistra 150 gradi Sud-est Stanno costruendo Li vedi salendo in alto? No Porca miseria Mi colpiscano Mi colpiscano Ok, ci ho provato Eh, io c'ho un albero di fronte, vero? Sì Vieni nella mia costruzione No, non ce l'ho fatta, Steph Non avevo copertura Cioè, non... Non fa Vendicami Porca miseria Porca miseria Fere Vendicami E quelli alla destra Stanno costruendo Ma sono in team insieme? Mi sa di sì Perché sono uno e uno Quindi sono per forza Secondo me sono un team Altrimenti si sparerebbero Scusa Che noia morire così Mi dà fastidio Stavamo andando così bene Non era una bella zona dove mettersi Dovevamo scegliere con più calma E non stare di fronte a questi Sì Non era una bella zona Sono d'accordo Sono arrabbiata Molto arrabbiata Corro, corro, corro È triste Ok Non voglio ancora morire Non voglio ancora morire Non l'accetto Ma porca miseria Oh ma quanti proiettili avete? Cioè io ci provo a distruggere Le costruzioni degli altri Ma mi finiscono subito i proiettili Questi qua ne hanno 3000 Ho capito No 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 Mi sono No Steph Vabbè No vabbè Ma erano messi stra bene questi Vabbè Però quinti dai Non è male Comunque abbiamo fatto Eravamo sette vivi Soprattutto Più che quinti Sì non è male dai Non è male Dobbiamo giocarcelo meglio All'endgame Secondo me più pazienti Ragazzi Nel c'è Nel c'è Nel c'è la prima volta Che vedete il nostro video Per gli altri episodi Ciao Alla prossima Ciao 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 Ciao